Ciao a tutti ragazzi, oggi sono a casa di un youtuber e ospite speciale, cioè lui, oh Vincente King, oggi sono tornati in un nuovo video con questo scemo qua, oh scemo Io sono sul nuovo, mio, di Vincente King, questo è Vincente King, mettiamo una canzone Scemo con lei, con le Vincente King Junior, non lo tocca nessuno, un numero, poi se Vincente King Togli, ti devo passare, togli di piedi, mettila con le ginocchia, oh oh Ho una canzone bellissima Nooo Tieni, registra Opla Eschere E' caduto Male, è caduto a sapere No, è caduto a sapere No, è caduto a sapere No, è caduto a sapere Fatti male No, no Dopo vedi dall'opera Vincente King Ma perché girate l'ho avuto camera facciale Gira Dai a prendere all'opera Vincente King Ragazzi, noi siamo alti 50, siamo Cosa Lasciate un like e ci vedete, andiamo a andare E gira la tua Assolutamente al mio Anche al mio Che ha solo 4 iscritti E io 12 E io 12 Lasciate un like Non ti metterò tanto No Quella canzone che ti ho fatto senti prima Oh, oh, oh La che sta lì Vazza bene, non andare là E non andare veloce però Perché vai troppo veloce di sbilanci troppo davanti Ma dove? No C'è ma buono faccio certe volte quando mi sbilanci ho Che me? Quella la che fai Tum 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 E io a prendere all'opera Vincente King dai Sì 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 Che sono le canzoni che ho messo che sono le canzoni che spopolano il mondo No No No, se avessi fatto bene No, metti quei Dammi loro al bordo No, vincendo Dammi E già scendi No Fai andare all'opera Vincente King Vincente Sì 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 Io non vado alla scuola di bordo oggi Non vado? No No Dai, dammi loro il bordo È mio No No Raga Prima di tutto Non ti deve mai svelare il nome di youtuber È misterioso Il mio sarà misterioso Anche se No Beh Oh tu già l'hai svelato Mi hai scritto Saveri o Pagano No Perché lo tieni scritto là sotto Non tieni scritto Sà schioso può darsi che se non mi ricordo l'ho detto già però chi chi è che ci sono i miei amici tutti quegli iscritti che ciò e se si scrive qualcuno sconosciuto non lo sa il mio nome è il mio youtuber preferito il mio youtuber progetto è G6360 perchè fa delle tagliere stupende ed è molto bravo a registrare dai dammelo vado di qua non vado di nuovo di qua no ma tu una canzone troppo bella e poi scendi quando metto sta canzone scendiamo adesso vado là scendi ma basta vai là scendi perchè devo far vedere pure io stai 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 e riprendisci adesso vado per oggi gioco io mi so mi so da vado glielo muon ci non mi mi non mi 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 ragazzi vediamo in un prossimo video ciao a tutti ragazzi allora ci vediamo in un prossimo video lasciate un like per questo video e voglio 2000 like entro stasera e iscrivetevi al mio canale voglio fare la speciale iscrivetevi al mio canale e lasciate un like ciao